I poeti non hanno strade lineari, accorciano percorsi infiniti già tracciati, sovraniscono fra la nebbia degli insulti di chi occasionalmente respira. In questo tempo, che non è poesia, e se scrivono necrologi sulle pagine di un diario che ha terminato i fogli, e non c'è più un Dio che alberghi nelle stanze dipinte dalle lacrime silenziosi. Se nemmeno i vese ci cambiano e non sciolgo il nodo della pioggia, se non fermano quei passi marziali che riecheggiano prima che il sole dorma. Se la poesia chiusò quella porta dove ci nascondevamo durante la notte, dove ogni sogno era rovesciato, e cadere negli attimi era un semplice gioco per dimenticare il buio che cancellava l'aria. Ma io, busso sempre alle tue finestre socchiuse, starò in silenzio, farò tacere i miei pensieri, mi lascerò battezzare dal vento che mi hai donato come uno zingaro che cercherò tra i campi assolati. E tu, poesia, lascerai che ti parli e nulla più sarà. E tu, poesia, lascerai che ti parli e nulla più sarà. Grazie. Grazie.